Sturbo? no un po' si eh allora vado più piano si, non lo vado più piano lo vado più piano? allora vabbè vabbè San Gioleone che denio morricone San Gioleone denio morricone ma sopra tutto Carlo Verdone Carlo Verdone Carlo Verdone e lo ripeterò ancora Carlo Verdone nel senso di AAAAAAAA Carlo Verdone, il verdone è anche un uccello, sapeste l'invidia, l'ho letto su wikipedia. Carlo Verdone, non va confuso con Carlo Merdone, che ha un suo cugino, che abita in provincia di Torino, Carlo Verdone è in un film di certo leone, Carlo Verdone suona spesso con Morricone, e non va confuso con Carlo Giallone, né con Carlo Rossone, né con Carlo Rossore, che è molto timido. Carlo Verdone, non è Carlo Azzurrone, non è Carlo Rosone, Verdone, come ti sarebbe chiesa, non è Carlo Bordoxone, lui è Carlo Verdone. Sergio Leone, è il mio Morricone, Sergio Leone, ed è il mio Morricone, insieme a Carlo Verdone. Carlo Verdone, è Carlo Verdone, è Carlo Verdone, è Carlo Verdone. Carlo Verdone, è Carlo Verdone, è Carlo a diversi altri due giorni e altri due giorni. Sì? Sì sì. Anche per chiedere... No, dimmi, Xobbe, dimmi. No no no, cioè voglio dire, alla prima. Sono dei problemi? No, sono dei problemi? Ho dei problemi. Vai dal dottore, allora. Grazie a tutti.